Cima del Toraro 21 giugno 2019 Piero Verso Nord Becco di Filadonna La Marzola Il Fiorentini Il fondo al lato piano Foschia Adesso il Grappa Adesso il Valdastico Sotto il Cimone Il Sumano Novegno La Croce Il Cimato Raro Pasubbio Francesco Francesco Eccetera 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 Sembra che si è abituato a trovare mai nessuno E' visto stavolta Adesso mi sfido Vada bene Vada a riassistare E' un montagna E' un montagna che bello da merda sui però Stavolta c'è il sole chiuso una meraviglia proprio una meraviglia dalla croce del toraro Grazie a tutti